Fini dal cuore al siamo al Re del Re. Lodiamo il Santo di Israele, cantiamo sue lodi in coro, mentre l'inonda l'anima di fede, speranza e amore. Qual grande tesoro c'ha l'Evangelo nato, con cuore festante grato, diamo gloria Redentore. Il Dio chi sente in cuore possiede il sommo ben, è figlio dell'Altissimo, degno di eterno alloro, che guarda l'invisibile e vive del suo amore. Qual grande tesoro c'ha l'Evangelo nato, con cuore festante grato, diamo gloria Redentore. La pura gioia del cuore vien tutta da Gesù, celeste la letizia, dolcissimo è ristoro, chi in Cristo sente l'anima e vive del suo amore. Qual grande tesoro c'ha l'Evangelo nato, con cuore festante grato, diamo gloria Redentore. La vita del Signore è solo la sua parola, e sai, Signore stesso, e sai lo Spirito Santo, noi qui siamo per riceverla e crederla col cuore. Qual grande tesoro c'ha l'Evangelo nato, col cuore festante grato, diamo gloria Redentore. Qual grande tesoro c'ha l'Evangelo nato, con cuore festante grato, diamo gloria Redentore. Prendiamo
la Bibbia. Leggeremo nel libro di Apocalisse, capitolo 5, dal primo versetto. Vidi nella destra di colui che sedeva sul trono un libro scritto di dentro e di fuori, sigillato con 7 sigilli, e vidi un angelo potente che gridava a gran voce: chi è degno di aprire il libro e di sciogliere i sigilli? Ma nessuno, né in cielo, né sulla terra, né sotto la terra, poteva aprire il libro né guardarlo. Io piangevo molto perché non si era trovato nessuno che fosse degno di aprire il libro e di guardarlo. Ma uno degli anziani mi disse: non piangere. Ecco, il leone della tribù di Giuda, la radice di Davide, ha vinto per aprire il libro e i suoi 7 sigilli. Poi vidi in mezzo al trono e alle 4 creature viventi e in mezzo agli anziani un agnello in piedi come immolato, e aveva 7 corna e 7 occhi, che sono i 7 spiriti di Dio mandati per tutta la terra. Egli venne e prese il libro dalla destra di colui che sedeva sul trono. Quando ebbe preso il libro, le 4 creature viventi e i 24 anziani si prostrarono davanti all'agnello, ciascuno con una scetra e delle coppe d'oro piene di profumi, che sono le preghiere dei santi. Essi cantavano un cantico nuovo dicendo: tu sei degno di prendere il libro e di aprire i sigilli, perché sei stato immolato e acquistato a Dio con tuo sangue gente di ogni tribù, lingua, popolo e nazione, e ne hai fatto per il nostro Dio un regno, e dei sacerdoti, e regneranno sulla terra. Amen. Inchiniamo i nostri capi. Padre Celeste, ti ringraziamo per questo privilegio di venire dinanzi a te per ascoltare la tua parola. Padre, l'atmosfera è nelle tue mani. Io lascio ogni cosa nelle tue mani, Padre. Possa tu venirci in aiuto e perdonare i nostri misfatti, Padre. Tu che sei il più grande predicatore di tutti i tempi, lascia che questo momento che noi siamo radunati qui possiamo stare attenti a tutto quello che tu dirai, affinché come Maria, sedendoti ai tuoi piedi, possiamo prendere qualcosa e possiamo dire come Cleopas e suo fratello sulla via di Maus: i nostri cuori non ci ardevano in noi mentre lì ci predicava cammin facendo. Padre, rimani con noi nel nome di Gesù Cristo. Amen. Prendiamo un'altra scrittura che voglio aggiungere nel libro di Matteo 14. Matteo 14, spero scherzi, Matteo 14. Dal versetto 22. Subito dopo, Gesù obbligò i suoi discepoli a salire sulla barca e a precederlo sull'altra riva, mentre gli avrebbe congedato la gente. Dopo aver congedato la folla, si ritirò in disparte sul monte a pregare, e venuta la sera se ne stava lassù tutto solo. Frattanto la barca, già di molti stadi lontana da terra, era sbattuta dalle onde, perché il vento era contrario. Ma alla 4ª vigilia della notte Gesù andò verso di loro, camminando sul mare, e i discepoli, vedendolo camminare sul mare, si turbarono e dissero: è un fantasma, e dalla paura gridarono. Ma subito Gesù parlò loro e disse: coraggio, sono io, non abbiate paura. Amen. Dunque stiamo sempre parlando dell'Apocalisse, il libro dei simboli, e abbiamo visto, William Branham ci ha detto di non dimenticarcelo mai, che Apocalisse è un libro di simbolo, e che per capire Apocalisse bisogna che noi leggiamo i profeti.
e lì capiremo i simboli e possiamo paragonarli correttamente. Mentre abbiamo iniziato questo libro siamo andati a vedere alcuni simboli. Abbiamo parlato dell'albero della vita, perché quando voi leggete Apocalisse 3, versetto 22, Apocalisse 2, lo possiamo leggere. Se voi leggete Apocalisse 2 all'epoca di Efeso, nella prima lettera, all'ultimo versetto, è stato quando la lettera fu mandata all'epoca di Efeso, all'angelo dell'epoca di Efeso, è stato detto all'ultimo versetto, versetto 7, chi ha orecchi ascolti ciò che lo Spirito dice alle chiese. A chi vince io darò da mangiare l'albero della vita che è nel paradiso di Dio. Dunque al vincitore, alla fine di ogni epoca, è stato promesso qualcosa ai vincitori. Dunque è stato promesso ai vincitori dell'epoca di Paolo l'albero della vita. E quando siamo andati, abbiamo visto come Branham ci ha detto che è un simbolo. Allora siamo andati a prendere nel libro delle 7 epoche e William Branham ci dirà che cos'è l'albero della vita. E abbiamo capito che Branham ci dirà che in tutta la Bibbia albero significa uomo. Possiamo rileggerlo, così almeno mettiamo un po' in chiaro alcune cose. Abbiamo visto albero della vita, come Branham ce l'ha detto, sto prendendo le citazioni qui. Dunque, egli ci ha detto, quando noi siamo arrivati all'epoca di Efeso, abbiamo visto che la promessa che è stata data a quella epoca e dice, chi ha orecchi ascolti ciò che lo Spirito dice alle chiese. A chi vince io darò da mangiare dell'albero della vita che è in mezzo al paradiso di Dio. Allora Branham non ci ha lasciato così affinché noi possiamo rimanere senza sapere quei simboli. Branham ce lo spiegherà e le dice qui alla pagina, mi sembra la pagina 109 dalle 7 epoche. Branham dice qui, ma che cos'è l'albero della vita? L'abbiamo letto tante volte, tanto per ricordare alcune cose. Che cos'è l'albero della vita? Bene, innanzitutto noi dovremo sapere che cos'è l'albero in se stesso. In Numeri 24:6, allora che Balaam descrisse Israele e gli disse che essi erano come alberi d'aloe piantati dall'Eterno. Alberi in tutta la scrittura si riferisce alle persone, come ad esempio nel Salmo 1. Così l'albero della vita deve essere la persona della vita e questo è Gesù. Dunque l'albero della vita è una persona ed è la persona di Gesù. Dunque ai vincitori viene dato Gesù. Noi sappiamo che Gesù è la parola. Dunque a chi vince, in un'altra epoca è stato promesso la vita eterna, a un'altra epoca è stato promesso il trono, a un'altra epoca è stato promesso che farò di voi delle colonne nel mio tempio, a un'altra epoca è stato promesso il trono. Ma quando noi prendiamo tutti quei simboli, torniamo sempre che quello che ci è stato promesso è Dio stesso, la nostra ricompensa. Perché voi notate nella parabola che Gesù aveva fatto degli operai che sono stati chiamati a diverse ore. Ci sono quelli là che hanno chiamato la mattina presto, alcuni che sono venuti alle 9, alcuni che sono venuti alle 10, alcuni a mezzogiorno, alcuni alle 3, e poi ci sono gli ultimi che sono venuti alle 11ª ora, che è le 5 della sera, alle 11ª ora, e quando hanno finito la giornata, allora Dio ha chiamato il padrone del campo, ha chiamato il suo ragioniere per pagare le persone. E quando ha voluto pagare le persone, ha iniziato a pagare dai quelli là che sono arrivati per ultimi.
Dunque gli operai della 11ª ora sono loro che hanno ricevuto il loro stipendio per prima. È stato dato loro un denaro. Dunque gli altri che hanno fatto tutta la giornata pensavano di prendere di più. Ma quando sono arrivati a loro, hanno dato loro anche un denaro a tutti. Allora si sono ribellati e hanno detto no, come mai ci dai la stessa cifra come quelli là che hanno lavorato solo per un'ora? E il maestro ha detto a loro, ci siamo concordati dal prezzo prima che il lavoro iniziasse. Hanno detto sì. Quanto vi ho detto che vi pagherò? Un denaro. E se io voglio fare della mia ricchezza quello che voglio e ti do a loro quello che ho detto a te, dov'è il problema? Dunque, Paolo avrà la stessa ricompensa perché lui è stato promesso la vita eterna. E gli è stato promesso l'albero della vita. A me mi è stato promesso il trono, perché è detto, e noi abbiamo lavorato per poche ore, perché l'epoca più corta è l'epoca di Laodicea, perché noi abbiamo lavorato solo un'ora, perché siamo gli operai della 11ª ora. Appena arrivati, tutto è finito. Appena siamo arrivati, tutto è finito, e per questo noi la nostra gioia è più grande, perché i misteri sono aperti. Satana è stato rivelato, conosciamo tutte le tattiche del nemico, ma durante le epoche i nostri fratelli hanno dovuto presumere, non sapevano niente, hanno sofferto, alcuni sono stati uccisi, tirati per i capelli a Roma, dappertutto, li hanno massacrati e è stato promesso a loro una ricompensa, ma la ricompensa è la stessa cosa, la vita eterna. È la vita eterna. Quello che Paolo ha è quello che ho. Paolo ha sofferto, ha camminato, l'hanno sbattuto, gli hanno tagliato la testa. A Giovanni non l'hanno messo nell'olio bollente. Pietro è stato ucciso, Stefano gli hanno tagliato la testa. Noi siamo qui, loro non avevano la libertà di adorazione, ma oggi noi abbiamo la libertà, possiamo andare in chiesa, non ci nascondiamo, ma abbiamo la stessa ricompensa. Perché? Perché subito dopo le epoche sono finite e i misteri sono stati rivelati. E quando i misteri sono rivelati abbiamo più sicurezza, non abbiamo più paura. Ora siamo ancorati, sappiamo tutto quello che sta succedendo, perché siamo alla pietra della vetta, alle sommità, e quando voi arrivate là, sulla pietra della vetta, potete vedere tutto quello che sta succedendo. Non c'è più paura. È per questo che William Branham dice qui, nella mia famosa citazione che mi piace sempre leggere, in accordo ad Apocalisse 10, quando l'epoca di Laodicea è terminata, il mistero di tutta la Bibbia sarebbe stato noto alla sposa. Dunque noi abbiamo ricevuto tutto fresco. Loro hanno dovuto aspettare, perché Paolo ha detto non possiamo arrivare alla perfezione senza di loro. Paolo, essendo un profeta, sapeva che alcuni verranno alla fine del tempo e noi siamo venuti alla fine del tempo. Ed è quando siamo venuti i misteri sono aperti. Allora conosciamo tutto. È lì che conosciamo chi è Dio. Non presumiamo più. Non pensiamo perché c'è un Dio dietro le nuvole. Non pensiamo più che il trono è una sedia, perché loro l'avevano pensato così, Lutero l'aveva pensato così, Wesley l'aveva pensato così, ma quando siamo arrivati noi non possiamo più presumere, perché ci hanno detto che il trono non è una sedia, anzi il trono siamo noi, anzi la tenda di convegno che Mosè ha visto, anzi siamo noi quella tenda, e Dio si siede là nella nostra anima, è il suo quartiere generale. È lì che lui comanda. E quando parliamo di Dio, non parliamo di un essere che vaga così, ma Dio è lo Spirito Santo. Dio è uno spirito. È quello che Gesù ha detto alla donna samaritana. Dio è spirito. Dio non è sangue e carne. Dio è spirito. E quello spirito abita nell'anima dell'uomo. Ed è là che Dio comanda. È là che lo spirito comanda. Dunque è stato detto alla donna samaritana, in quel giorno
non verrete più su quella montagna per adorare, ma i veri adoratori saranno quelli là che adoreranno il Padre in spirito e verità. Dunque, non c'è più da presumere, non c'è più. Dunque, abbiamo visto che quando si dice che il mare non sarà più, non è il mare che c'è a Genova, non è il mare che c'è in Sicilia, no, è un simbolo quel mare. Quando abbiamo letto Apocalisse 13, abbiamo visto che c'è una bestia strana che usciva dal mare, e Branham dirà che è è la Chiesa Cattolica che saliva dall'Europa. È la bestia con tutta la potenza dei 4 imperi che esistono prima di loro, perché abbiamo visto che è una bestia strana. Aveva la testa di un leopardo, zampa come un leone, tutto. È una bestia strana. È Babilonia. Perché quando voi vedete oggi il Consiglio Mondiale delle Chiese, se andate là è una confusione, non potete dare loro un nome. Perché in quella confusione ci sono quelli là che si fanno chiamare Battista, Cattolica, è una confusione, è una bestia al quale non si possono dare un nome particolare. È il cavallo pallido. È la religione, mescolato, tutto mescolato, una confusione. Non c'è una linea chiara per dire che questo è una confusione generale. L'altro viene, il settimo sigillo non è aperto. L'altro viene, il settimo sigillo è aperto. L'altro viene, il rapimento è già passato. L'altro viene, il rapimento... E mettono tutto questo insieme. Questo è una bestia pallida. È il cavallo pallido. È una confusione generale. Dunque abbiamo visto che dall'altra parte c'è un animale che si alza come un agnello dalla terra, e William Branham ci dirà che è l'America che è iniziato come un agnello ma ha finito come il dragone, perché l'America parla come il dragone, parla come Roma, e esercitava tutta l'autorità del dragone. Dunque l'America è l'immagine di Roma, è la stessa cosa, la stessa condotta. Parla come Roma, agisce come Roma, tutte le leggi, perché come l'abbiamo dimostrato, se voi leggete, quando il movimento che si chiama il wokismo, cioè l'omosessualità, la pedofilia, la distruzione della genere umana, tutto questo, quando Paolo aveva scritto ai Romani, aveva detto a loro, leggiamo un po' quando Paolo, perché oggi quando si parla di Roma, noi parliamo, Roma, la Roma là dove Meloni, non è lì, è uno spirito, è lo spirito di Roma. E Roma oggi, come Branham ce l'ha insegnato, Roma ha cambiato forma. Roma una volta era pagana e oggi Roma è diventata falsamente cristiana. E per questo che quando Paolo aveva scritto ai Romani, sapendo che i Romani sono omosessuali, e per questo che l'America, parlando come il dragone, sappiamo che il dragone è Roma, e l'America parla come il dragone. Dunque è per questo che l'America sta forzando tutta la terra a diventare omosessuali, a distruggere le leggi naturali che Dio ha messo. È l'America che è dietro, mandano gli ambasciatori nei paesi, dovete adottare l'omosessualità, dovete fare questo, il wokismo. Se voi guardate dappertutto i ragazzi con le affari nel naso, negli orecchi, gli occhi pinti dappertutto, sul corpo, tutto questo è lo spirito di Roma. E oggi è l'America che lo porta avanti. Le famiglie sono distrutte. Ma William Branham ci dirà che la colonna portante di ogni nazione è la famiglia. Ma che cosa ha fatto Roma? Roma ha distrutto la famiglia. Mi direte, ma è Roma? Perché l'America, la Bibbia, ora lo leggeremo. Leggiamo già quando Paolo aveva scritto ai Romani. Romani capitolo 1. Paolo dice qui, dal versetto 18
Quando Paolo scriveva ai Romani, è notato che oggi Roma esiste ancora. Roma ha solo cambiato forma. Roma è diventata falsamente cristiana. E l'America parla come il dragone. Aveva iniziato come un agnello, ma man mano che andiamo avanti, l'agnello ha cominciato a parlare come il dragone, esercitava tutto il potere del dragone nella sua presenza. E l'America farà sì che tutta la terra adorasse la bestia. Tutta la terra deve obbedire a Roma, con il potere militare. E leggeremo ora Apocalisse 13, ma prima leggiamo un po' Paolo. L'ira di Dio, versetto 1, Romani capitolo 1, dal versetto 18. L'ira di Dio si rivela dal cielo contro ogni impietà e ingiustizia dei uomini che soffocano la verità con l'ingiustizia. Poiché quello che si può conoscere di Dio è manifesto in loro, avendolo Dio manifestato loro. Dio ha manifestato ogni cosa. L'uomo deve andare con la donna deve andare con l'uomo. Questa è la legge di Dio. Dio l'ha stabilito. Nel giardino dell'Eden ha stabilito la legge del matrimonio. Ed è stato così, ma quando siamo arrivati come Roma e il ferro deve distruggere tutto. Dice qui, versetto 19, poiché quello che si può conoscere di Dio è manifestato in loro, avendolo Dio manifestato loro. Infatti, le sue qualità invisibili, la sua eterna potenza e divinità si vedono chiaramente fin dalla creazione del mondo. La sua divinità, le sue qualità invisibili, la sua eterna potenza e divinità si vedono chiaramente fin dalla creazione del mondo, essendo percepite per mezzo delle opere sue. Perciò essi sono inescusabili. Dunque Dio questo non lo perdonerà. Sono inescusabili. Perché pur avendo conosciuto Dio, hanno iniziato come un agnello, ma ora parlano come un dragone. Un bambino che nasce in una famiglia, papà e mamma, poi dopo gli danno due padri, due uomini, e uno fa papà e mamma. Questa è un'abominazione che Dio non può perdonare alla terra. Non sarà mai perdonato questo, perché distruggono l'opera divina. Ok? Dice, infatti le sue qualità invisibili, la sua eterna potenza e divinità si vedono chiaramente fin dalla creazione del mondo, essendo percepite per mezzo delle opere suoi. Perciò essi sono inescusabili, perché pur avendo conosciuto Dio non l'hanno glorificato come Dio, né l'hanno ringraziato, ma si sono dati a vani ragionamenti e il loro cuore privo di intelligenza si è ottenebrato. Benché si dichiarino sapienti, sono diventati stolti e hanno mutato la gloria del Dio incorruttibile in immagine simile a quella dell'uomo corruttibile, di uccelli, di quadrupedi e di rettili. Per questo, avendo rinnegato Dio, Paolo dice, per questo Dio li ha abbandonati all'impurità. Quando voi rigettate Dio, voi entrate nell'impurità automaticamente. Per questo Dio li ha abbandonati all'impurità secondo i desideri dei loro cuori, in modo da disonore
disonorare fra di loro i loro corpi. Essi che hanno mutato la verità di Dio in menzogna e hanno adorato e servito la creatura invece del Creatore che è benedetto in eterno. Amen. Oggi nessuno adora più Dio. Quando tu parli di Dio qualcosa ti prendono papà. Oggi, quando Branham ha predicato, la donna è diventato il Dio della terra oggi. La Chiesa è diventata la Dea. William Branham dice la gente rispetta più le regole ecclesiastiche che la parola di Dio. La gente rispetta di più i pastori che la parola di Dio. Ma il primo posto, quando Gesù ha detto, cercate prima il regno, non prima la Chiesa, non prima i pastori, ma prima la parola di Dio, il regno, la rivelazione perfetta del vostro giorno. Perché Paolo ha detto, la fede viene dall'udire la parola di Dio. E Branham dice, dall'udire che cosa? Quale tipo di parola? La rivelazione del vostro giorno. Perché noi non possiamo ricevere la rivelazione del giorno di Lutero, non funzionerà oggi. Non funziona oggi la rivelazione del giorno di Lutero. Non funziona più. E Dio dice qui, versetto 26. Perciò Dio li ha abbandonati a passioni infami. Infatti le loro donne hanno cambiato l'uso naturale in quello che è contro natura. Mi seguite? Le loro donne hanno cambiato l'uso naturale in quello che è contro natura. Similmente, anche gli uomini, lasciando il rapporto naturale con la donna, si sono infiammati nella loro libidine gli uni per gli altri, commettendo uomini con uomini atti infami, ricevendo in loro stessi la meritata ricompensa del proprio traviamento. Questo è Roma, quando Paolo scriveva a loro. Paolo sapeva che i romani sono omosessuali, pedofili, lesbiche. Tutte queste cose qua erano nella Roma pagana. Ora Roma è diventata falsamente cristiana. E come tanto oggi il Papa non lo nasconde più. Ora le leggi, l'America lo fa per loro. È l'America che fa pressione tramite le organizzazioni ONG, organizzazioni per aiutare la gente. E chiunque si oppone a loro viene distrutto. Non lo nascondono manco più, ormai è chiaro. Al tempo di fratello Branham, quando hanno arrestato dei pastori che facevano gli omosessualità, li hanno arrestati e li hanno messo in carcere. Ma oggi, se tu arresti un omosessuale, sei te che ti mettono in carcere. Anzi, non puoi manco parlare contro di loro, ti arrestano. Ma è contro natura, è contro la parola di Dio. Non è perché lo Stato non è d'accordo con loro che noi dobbiamo essere... No, è contro la parola. Ed è uno spirito malvagio che viene, è uno spirito di Roma, viene dall'inferno, perché ci è stato detto che Satana ha stabilito il suo trono a Roma. Sono le leggi dell'inferno e sapete che Satana, il suo unico scopo è di ibridare tutto quello che Dio ha creato. Siccome non si sono curati di conoscere Dio, Dio li ha abbandonati in balia della loro mente perversa, sì che si facessero ciò che è sconveniente, ricolmi di ogni ingiustizia, malvagità, cupidigia, malizia, pieni di invidia, di omicidio, di contesa, di frode, di malignità. No, non dovete fare più figli. No, non dovete più sposarvi. Ah, le donne devono fare carriera. Dobbiamo fare carriera. Dobbiamo fare così. Tutto questo è contro la parola di Dio. E quello è lo spirito di Roma. Ora in Apocalisse 13, che cosa si è detto qui? Prendiamo Apocalisse 13. Stiamo predicando il libro d'Apocalisse, il libro di simbolo.
In Apocalisse 13, voi vedete, nel versetto 11, poi vidi un'altra bestia che saliva dalla terra e aveva due corna, la libertà di religione e la democrazia. L'America era partita così, simile a quello di un agnello, era partita come un agnello l'America. Sono arrivati, erano protestanti, che cercavano la libertà di religione perché avevano la persecuzione in Europa, fuggivano la persecuzione della Chiesa Cattolica e hanno attraversato di là protestanti per adorare Dio. Ma la Bibbia dice, simile a quello di un agnello, ma parlava come un dragone. Un agnello che parla come un dragone, cioè è passato dalla forma di un agnello e ha cominciato a parlare come il dragone. Oh, noi sappiamo che il dragone è Roma, dunque parla come Roma. E parlava come Roma. Essa esercitava tutto il potere della prima bestia, esercitava tutto il potere di Roma, militare, religioso, tutto, in sua presenza, e faceva sì che tutti gli abitanti della terra adorassero la prima bestia, la cui piaga mortale è stata guarita. La prima bestia è Roma. La sua piaga mortale, abbiamo parlato di questo, la Roma pagana, quando i barbari, i tedeschi, che oggi la Germania, i francesi, i britannici, tutti si sono alzati contro Roma, l'hanno distrutta. E abbiamo detto che l'impero romano è finito. No, non era finito, ha cambiato forma. La piaga che gli hanno dato per dire che è morta, la piaga fu sanata, cioè è diventata la Roma falsamente cristiana. È diventata Roma cristiana, ma è falsa, perché Roma non adora Dio. E tutto il peccato della Roma pagana è venuto nella Roma cristiana. E tutto questo, voi vedete l'immagine di Gesù, che la Chiesa Cattolica mette dappertutto lì, e la gente se lo compra, se lo mette a casa. Tutte quelle immagini, e il figlio, un papa aveva un figlio che è un omosessuale, e la sua immagine che hanno fatto e l'hanno venduto alle persone. La storia lo dice, ma tu lo leggi alle persone, girano la testa dall'altra parte e continuano per la loro strada. Quando parliamo di Hoffman, Branham ha detto, la faccia di Hoffman l'ho visto, ma dopo Branham l'ha messo da parte. Ha detto, se lui vieni con quella faccia, perché quando i sigilli furono aperti, Branham tante cose le ha cambiate. Ma oggi quando voi pregate, vedete sempre la faccia di Hoffman? No. No, perché la faccia di Dio non è la faccia lì che è sulla foto, è il pensiero di un artista. E Branham ti dirà che anche Salman ha fatto la sua foto di Gesù. Ce ne sono migliaia, quelle che prenderemo, e sono gli artisti che hanno visto. Ma è stato detto a Mosè nel libro di Deuteronomio 4, dato che voi non avete visto nessuna faccia, che nessuno rappresenta Dio, perché Dio è spirito. E la faccia di Dio è la faccia della sposa. Dio è nel suo popolo. Se cercate Dio, è per questo che quando Gesù camminava sulle acque, l'hanno chiamato fantasma, perché i suoi discepoli, sappiamo che le acque sono i popoli. Lo stesso Gesù, che è camminato in Galilea, è venuto oggi, camminando nel suo popolo, e l'hanno chiamato fantasma, telepatia, le hanno dato tutti i nomi e ha detto, no, non vi preoccupate, sono io. Sono sempre io, Gesù, nella forma di Frank, nella forma di Branham, nella forma di quello, nella forma di Franklin, di Juan, di tutti. Non vi preoccupate, sono io, ma la gente, no, falsa dottrina, telepatia, questo, demoni, tutto. È così. Dice, stiamo parlando, essa, versetto 12, essa esercitava tutto il potere della prima bestia in sua presenza e faceva sì
che tutti gli abitanti della terra adorassero la prima bestia, la cui piaga mortale era stata guarita. Tutta la terra deve adorare Roma. Tutta la terra deve inchinarsi davanti a Roma. Tutta. E per questo che fratello Branham dice nelle 7 epoche, che se Cristo non si rivela ai suoi fratelli, tutti noi adoreremo Nimrod. Lo dice nelle 7 epoche. Ha detto, se Cristo non si rivela ai suoi fratelli, tutti noi adoreremo Nimrod, perché Nimrod ha costruito la torre di Babele. Ha detto, tutti dovete venire alla torre di Babele. L'unità fossata. Dobbiamo unirsi per forza, siamo fratelli per forza. Leggiamo gli stessi opuscoli, lo stesso Dio. È quello che ha detto le Nazioni Unite. Vediamo un po' se troviamo quello che hanno detto quando hanno creato le Nazioni Unite, nell'epoca di Laodicea. Vediamo un po', nell'epoca, voglio leggere così, quando all'epoca di Laodicea, Branham ha detto qualcosa lì. Non riesco, devo prendere. Se non c'è il mio libro in mano, mi fa un po'... Ok, vediamo un po'. Tutti devono arrivare là, alla chiesa. Tutti, è un'unità fossata, la torre di Babele. È quello che l'America è. Tutti dobbiamo essere d'accordo. Sistema omosessuale, no? Tutti i musulmani, tutti. Vediamo un po' qui, nell'epoca di Laodicea, lo sto prendendo. Sette epoche, mi sembra nella pagina 406 o 407. No, l'ho preso male, vediamo un po' qua. Sì, ci sono. Branham dice qui, come erano appropriate le caratteristiche di questa ultima epoca? Pagina 389, scendendo. Come erano appropriate le caratteristiche di questa ultima epoca per rappresentare l'epoca nella quale ora noi viviamo? Per esempio, essi adoravano un dio Zeus, il quale era il capo e il padre dei dei. Questo adombrava il XX secolo, dunque quello che facevano i laodiceani nella loro piccola città è un'immagine di quello che è stato fatto in tutto il mondo. È lo spirito di quella piccola città. È il nome di una donna. Laodicea è il nome di una donna. È una donna che si chiama Laodicea. E per questo che Laodicea è il nome di una principessa che hanno chiamato Laodicea. Ed è per questo che lo spirito della donna invade tutta la terra oggi. Ok? E in quella città di Laodicea, egli adoravano un dio, Zeus, il quale era il capo e il padre dei dei. Questo adombrava il XX secolo, nel quale un Dio padre di tutti noi è la premessa religiosa che porta avanti la fratellanza dell'uomo. Tutti noi adoriamo lo stesso Dio, dunque dobbiamo essere fratelli. E che già ora sta portando insieme protestanti, cattolici, giudei e indù, eccetera, con l'intento di incrementare il nostro amore, la nostra comprensione e la cura gli uni per gli altri, tramite una comune forma di adorazione. I cattolici e i protestanti proprio ora si stanno dando molto da fare. Si stanno dando ora molto da fare ottenendo dei progressi in questa unione,
con chiaro intento che tutti gli altri seguiranno. Questa stessa attitudine fu vista nella Organizzazione delle Nazioni Unite, quando i leader mondiali rifiutarono di riconoscere qualsiasi individuale concetto di adorazione spirituale, ma raccomandano di mettere da parte tutti quei concetti separati con la speranza che tutte le religioni fossero portate in una sola, poiché tutti desiderano le stesse mete, tutti hanno gli stessi propositi e tutti sono fondamentalmente nel giusto. Vedete? Dunque, le Nazioni Unite dicono che tutti dobbiamo essere uguali. Cattolici, protestanti, dobbiamo metterci per insieme. E quello l'aveva fatto chi? Nimrod. L'unità forzata per costruire che cosa? La torre di Babele. La confusione. E qui la Bibbia dice che essi operava. E la Bibbia di versetto 12, essa esercitava tutto il potere della prima bestia. Se leggete Apocalisse 13, dal primo versetto, vedete che la prima bestia è Roma, che è salito dalla terra e aveva una testa, un animale strano, che non poteva avere un nome. Non esiste una bestia così. È pallido, un cavallo pallido, è la morte, è spaventevole. Ecco l'Organizzazione Mondiale delle Chiese. È una cosa spaventevole. E faceva sì che tutti gli abitanti della terra, devono inchinarsi davanti alle dottrine di Roma. Dovete essere omosessuali, dovete fare l'Organizzazione Mondiale delle Chiese, dovete accettare la pedofilia, dovete accettare che i bambini devono cominciare a parlare devono insegnare ai bambini la sessualità alla scuola, cioè tutte le cose contrarie alla parola di Dio. Dio viene accantonato, la parola viene messa da parte. E le chiamano progressisti. E seduceva e operava grandi prodigi fino a far scendere fuoco dal cielo sulla terra. E Branham l'ha interpretato. Fa scendere fuoco del cielo sulla terra. Che cos'è? Manda le sue bombe atomiche per far paura alla gente. Tu puoi resistere all'America, ti bombarda, ti manda dei missili. Branham ha interpretato tutte queste cose qua. Ed è all'ordine di Roma. Ed è Roma. Dunque l'America è la figura di Roma. È sempre Roma. L'America fa quello che Roma, il Papa lui dice di fare, perché è il Vaticano che paga. Dunque vedete, perché i misteri sono aperti, noi siamo gli operai della 11ª ora e noi abbiamo la gioia, tutto è stato rivelato davanti a noi, dunque lui non può più sedurci. William Branham dirà nel secondo sigillo, vedete come sto togliendo il vestito da addosso a questo personaggio, affinché voi potete conoscerlo. È un personaggio che si è portato il vestito religioso, ma alla fine abbiamo capito che lui è il nemico di Dio, ma è nella Chiesa. E se voi leggete la storia di Nimrod, leggete le 7 epoche, Branham dirà che tutto quello che Nimrod ha voluto fare l'ha fatto. Voleva avere una religione per sé, l'ha avuto. Voleva un popolo per sé, l'ha avuto. Voleva essere adorato e Branham dirà, se Cristo non si rivela ai suoi fratelli, tutta la terra adorerà Nimrod. E per questo che Gesù ha detto, se i giorni non furono abbreviati, nessuna carne. E per questo che Dio ha dovuto tagliare i tempi per rivelare velocemente la cosa. Altrimenti tutti noi finiremo nell'Organizzazione Mondiale delle Chiese. Tanto i fratelli ci stanno forzando, ma è lo stesso messaggio, è lo stesso fratello Branham, ma facciamo così, ma non facciamo... Ma sono gli opuscoli, gli stessi opuscoli, la stessa Bibbia, l'avevano i farisei.
e gli scribi e i Sadducei al tempo di Paolo. La stessa Bibbia. Ma hanno fatto quello che si chiama l'unione forzato. Per che cosa? Per uccidere Paolo. E quella stessa cosa va avanti oggi. È l'unione forzata della Torre di Babele. Quando parlano delle organizzazioni mondiali delle chiese, guardano al Papa, ai pentecostali. Non sapete che lo stesso spirito, Branham ha detto, vi ricordate quel fratello che veniva in chiesa qui da noi, quando è venuto qui, poi dopo i pentecostali l'hanno portato a Roma dal Papa, è tornato per dire che il Papa è spirituale. E ha portato quel foglio e ha cominciato a mandarlo a tutti i fratelli a Branham Tabernacolo, per portare tutti nell'Organizzazione Mondiale delle Chiese, ma alcuni fratelli li hanno resistito. Hanno detto no, noi non veniamo. No, perché Branham non l'ha presentato così. Ma è l'amico di fratello Branham. Il fratello Duplessis. Branham ha fatto il suo nome negli opuscoli. Ha detto David Duplessis era uno che ha camminato con me. Ma quando ha voluto la gloria, è andato dai pentecostali, gli hanno dato un po' di soldi, un po' di giacca, un po' di popolarità, l'hanno portato a Roma, è venuto a rinnegato tutto quello che predicava fratello Branham. Perché ha avuto popolarità. E quando voi volete la popolarità, finirete nell'Organizzazione Mondiale delle Chiese. Non ne uscirete più. Potete girarlo in tutti i modi, ma siete già, è un macchio. Lo prenderete. Quando Micaia fu chiamato là per fare lo stesso linguaggio come loro, Micaia ha detto non posso. Ma abbiamo avuto dei fratelli che sono andati e hanno rinunciato. Tanto hanno detto che quando camminavano con noi dicevano solo amen per comodità, dunque non credevano manco. Erano già giù in mezzo a noi. Dicevano solo amen ma non lo credevano, tanto per stare in compagnia. Ed è peggio di un ubriacone. Dunque vedete, tutto questo è un simbolo. Apocalisse è il libro dei simboli. Dunque abbiamo visto che quando Giovanni ha finito il suo ministero sulla terra, egli fu rapito. E quando Giovanni fu rapito, allora lui è stato detto, hanno detto vieni qua su, ti mostrerò le cose che devono avvenire dopo di questo. Ed è là che Giovanni, il parente redentore, fu chiamato. La chiamata del parente redentore. E quando Giovanni è salito in gloria, che cosa ha visto? Ha detto, vidi nella destra di colui che sedeva sul trono. Dunque prima nella destra c'erano le 7 stelle. E Branham dice che dopo che egli ha finito sulla terra, è salito là, ha finito con l'epoca della Chiesa. Ora nella sua destra c'è un libro. E dice, vidi nella destra di colui che sedeva sul trono un libro scritto da dentro e di fuori, sigillato con 7 sigilli, e vidi un angelo potente che gridava a gran voce, chi è degno di aprire il libro e di sciogliere i sigilli? È stato chiamato, se qualcuno è degno, che viene a prendere il libro e di sciogliere i sigilli. E quando parliamo del libro, i fratelli pensano che è un libro così. No, non è un libro così. No, non è un libro così. Non è un libro così. Perché quando l'agnello ha cominciato a aprire i sigilli, quando il primo sigillo fu aperto, abbiamo visto un cavallo bianco. Ma i fratelli pensano che c'è solo il cavallo bianco nel primo sigillo. No, non c'è solo il cavallo bianco, c'è un silenzio. Il cavallo bianco è uscito, ma c'è un'altra cosa nel primo sigillo. C'è un'altra cosa nel secondo sigillo. Non è solo il cavallo rosso, il cavallo nero, non è solo il cavallo. Tutti i sigilli, non è solo il cavallo che c'è, ma c'è un'altra cosa. Perché il cavallo è uscito per combattere chi? La sposa di ogni epoca. Dunque voi vi parlano solo del cavallo, ma il cavallo è uscito perché là il libro fu aperto. Parleremo del libro, oggi ha predicato sopra. Non è un libro fisico. No,
ma non è mio soggetto per ora. Vidi nella destra di colui che sedeva sul trono un libro scritto di dentro e di fuori, sigillato con 7 sigilli. E vidi un angelo potente che gridava a gran voce: chi è degno di aprire il libro e di sciogliere i sigilli? Là ricordatevi che Giovanni è già nella gloria, è già rapito. E vi ho detto qui che William Branham ha detto: prima il rapimento, poi l'agnello lascia il trono. Finché la Chiesa non è rapita, l'agnello non lascia il trono. Il giorno in cui l'agnello lascia il trono vuole dire che il rapimento è la storia. E Branham ci ha già detto il sestuplice motivo della visita di Gabriele a Daniele. Branham ha detto lì che dopo che la Chiesa è rapita, egli rivela come la Chiesa è stata salvata. Dunque è dopo il rapimento che i misteri sono aperti, non prima. È per questo che non abbiamo paura di niente, non siamo più preoccupati. No, dobbiamo volare in aria, non voleremo in aria, non esiste. No, perché i sigilli hanno aperto, ci hanno detto che cos'è il rapimento. No. Andiamo nella scena delle nozze dell'agnello. No, la scena delle nozze, Branham ha detto che cosa si mangia? Si mangia la parola rivelata, è scritto negli opuscoli, nero su bianco. Che cosa è la scena delle nozze dell'agnello? È la comunione tra Cristo e la sposa, l'unione invisibile. Ecco la scena delle nozze dell'agnello. Leggete i vostri opuscoli. Branham ha detto tutto lì, uscite dal catechismo delle chiese, perché le cose sono state dette da tanto tempo. Dobbiamo essere rapiti, voleremo in aria. I padri l'hanno detto, i figli l'hanno ripetuto e è andata avanti così, in modo che quando veniamo oggi e diciamo che non è così, non passa, ma gli eletti lo vedranno. La donna samaritana l'ha visto, Caiafa l'ha rigettato, e Natanaele l'ha visto, Pietro l'ha visto. Gli eletti lo vedranno, anzi, William Branham dice, egli acceca i perduti e apre gli occhi agli eletti. Il discorso è lì. È stato chiamato il parente redentore. E quando voi vedete il parente redentore che lascia il trono, vuole dire che la sposa è già nella gloria. Alle feste del nozze dell'agnello. Leggete bene gli opuscoli, perché Branham dirà, quando i fratelli dicevano amen, gloria a Branham Tabernacolo, Branham dice, oh, è quello che Giovanni aveva visto. Giovanni aveva visto amen e gloria dei fratelli là sulla terra, a Branham Tabernacolo. Quando Branham predicava i sigilli, Giovanni ha visto tutta la terra e che gridava amen, gloria. Sono gli avvenimenti di questi giorni che Giovanni aveva visto in visione. Ma quando la cosa che voi è scritto in grande, Branham ha detto, Dio annuncia le sue cose in grande, ma quando la adempi talmente nella semplicità. Quando egli verrà le montagne salteranno. Le montagne hanno saltato, no? Ma non come l'avete pensato voi. Le tombe si apriranno, ma non come lo pensate voi. Le tombe si sono aperte. Le tombe sono le chiese e siamo usciti. Siamo usciti dai dogmi, dalla pressione delle chiese. È per questo che noi cerchiamo di predicare che voi non ci dovete niente. Voi non avete nessun obbligo verso di noi. Non siete obbligati a venire ad ascoltare. No, non vogliamo legare nessuno con niente, perché la salvezza, se voi siete salvati, non è oggi, non è tramite le mie prediche che voi siete salvati prima della fondazione del mondo, solo che lo riconoscete ora. Punto e basta. È così. Dunque non avete nessun debito o qualcosa. No, non è così. È qualcosa, la salvezza è già prima della fondazione del mondo. Anzi, se voi continuate a leggere Apocalisse 13,
è detto che quelli là l'adoreranno, quelli che i nomi non sono scritti nel libro l'adoreranno. O la nuova nascita, non è che tutti non possono perché, perché ci sono due libri, il libro della vita e il libro di vita dell'agnello. Il libro di vita è la vostra nascita naturale. Il libro di vita dell'agnello è la vostra nuova nascita. E quando voi nascete di nuovo, il libro di vita viene buttato nell'oceano dell'oblio. Voi tutto quello che avete fatto nel corpo così, perché siamo un libro, tutto è scritto su di noi. Tutto quello che facciamo è scritto nella nostra vita. Siamo un libro. E quando passiamo, la gente che sa leggere il libro ci legge. Fisicamente si legge. Per questo che Branham dice, i vostri atti parlano di più delle vostre parole. È un libro che la gente legge. Ma perché la donna samaritana è un libro. Nel suo libro fisico, nel libro della vita, con Rahab era una prostituta. Ma nel libro di vita dell'agnello, quella parte della loro vita fu buttata. Non esiste più. È il libro dell'agnello, è il libro di vita dell'agnello. Là c'è solo la gloria di Dio, la parola di Dio. È tutto lì. Perché il parente redentore fu chiamato per aprire ora. Perché una volta quando si parlava del libro, che i libri furono aperti, chiameranno i nomi. Branham ha detto, non è che qui dicono i nomi, non è che è scritto là nel libro Neville, Branham, Ferguson, no, Franklin, Juan, no, non è scritto un nome così, non esiste. I nomi sono dei misteri. Quando il mistero viene aperto, tu ti vedi dentro. Allora tu ti aggrappi a questo. Non è un nome come ce l'hanno dato noi, no. Il nostro nome eterno è la parola, è scritto lì. Sono i misteri. Quando un mistero viene, ti colpisce l'anima. E hai sentito il tuo nome. Allora tu cominci a tornare a casa, perché vuoi vedere la tua origine vera. Non è un nome fisico, perché Dio non conosce Frank come nome per me. Ma il mio nome reale è la mia parte spirituale, il mio nome, la mia natura, la teofania. Dunque, ma nessuno chi è degno di aprire il libro e di sciogliere i sigilli, perché i sigilli devono essere aperti. Perché quando i sigilli saranno aperti, non avremo più paura. Tutto sarà chiaro, tutto sarà perfetto, non c'è più da preoccuparsi. La morte, qualcuno, vedete, rapimento, dovete portare le gole perché quella sorella non viene in chiesa, perché quella lì non va. Tutte queste cose qua, non preoccupano più niente. Anzi, fratello Branham dice, più ne predico contro, più la gente lo fa. Allora è inutile. Branham, l'angelo gli ha detto, lasciale stare, più vai avanti non vedi che lo fanno lo stesso? Dunque non è una cosa che qualcuno ti sa, se non fa che cosa dirà il pastore non dirà niente. Perché la tua natura è scritto in te che tu devi vivere così. La pioggia non cambia la natura, ma la pioggia rivela. Quando la pioggia è caduta sulla donna samaritana, la sua vera natura fu rivelata. Allora abbiamo capito che lei non è una prostituta. Non è mai stata una prostituta. Ma dove è la prostituta che abitava qui? No, non c'è. Qua in questo paese non abita nessuna prostituta. Non l'abbiamo mai vista. No. Quando la pioggia è caduta su Zaccheo, ha rivelato la sua vera natura. È un figlio di Dio. Quando la pioggia è caduta su Giuda, Giuda ha mangiato il pane e il vino. La Bibbia dice che Satana è entrato in lui ed è uscito. È la sua natura. Non cambia. E quando i sigilli sono aperti, ogni natura sarà rivelata. Ogni nome verrà a galla. Ognuno ritornerà nella sua casa natia.
perché il decreto del re è che ognuno deve tornare nel suo paese e ognuno deve tornare nella sua patria. Dunque, e noi vediamo che il libro, quando l'agnello ha preso il libro era sigillato. E Branham ci ha detto qualcosa, andiamo piano piano. Ha detto, vedete qui, il libro è chiuso. Quando egli ha preso il libro era chiuso. Ma Branham ci dirà più tardi in Apocalisse 10, il libro non era più chiuso, il libro è aperto. Leggiamolo e poi ci fermiamo lì. In Apocalisse 5 il libro è chiuso, sigillato, con 7 sigilli. E Giovanni le ha visto i simboli, perché quando lui ha cominciato a aprire i sigilli, Giovanni vedeva solo i simboli. Un cavallo bianco, un cavallo nero, un cavallo rosso, un cavallo giallastro, gli anime che sono sotto l'altare, il sole che diventa nero come così, così, così. Ma in Apocalisse 10, quando vediamo lo stesso uomo, perché vi ho attirato la vostra attenzione giovedì, che quando l'anziano l'ha chiamato come il leone della tribù di Giuda. L'anziano non l'ha chiamato come l'agnello. Non è più agnello quando egli ha preso il libro. Egli ha preso il libro quando è diventato il leone della tribù di Giuda. Cioè, il leone non si scherza con il leone. Il leone quando viene per distruggere è il re. Egli viene per prendere possesso dal suo diritto. E per questo che in Apocalisse 10, quando egli ha gridato, non ha gridato come un agnello, no. Ha gridato come un leone. Per fare che cosa? Affinché tutti gli altri luoghi di culti siano chiusi, siano distrutti. Il nostro compito è di distruggere tutti gli altri luoghi di culti. Il nostro compito è questo. Dobbiamo far esplodere. E in Apocalisse 10 si dice, poi vide un altro angelo potente che scendeva dal cielo, avvolto in una nube, sopra il suo capo vi era l'arcobaleno, la sua faccia era come il sole, i suoi piedi erano come colonne di fuoco. Egli aveva in mano un libro aperto, ma in Apocalisse 5 il libro era chiuso. Leggete la predicazione Apocalisse capitolo 5. Branham, tutte queste cose qua, Branham l'ha detto lì. Ha detto in Apocalisse 5 il libro era chiuso, ma in Apocalisse 10 il libro è aperto. E si è stato detto alla voce del settimo angelo, il mistero sarà rivelato. Dunque il libro è aperto. Egli aveva in mano un libro aperto e posò il suo piede destro sul mare, cioè su Roma. Il piede sulla terra, cioè sull'America, cioè la bestia. Dunque Roma e l'America, cioè l'Organizzazione Mondiale delle Chiese, ha messo i suoi piedi su di loro. Sappiamo che i piedi significano possessione. Quando tu metti i piedi su qualcuno vuol dire che l'hai vinto. Dunque egli ha vinto le denominazioni, ha vinto il Consiglio Mondiale delle Chiese, ha vinto tutto e poi gridò a gran voce come un leone ruggente. Non ha gridato come un agnello, non esiste. Lui non ha gridato come un agnello, ha gridato come un leone ruggente. E quando egli gridato, i 7 tuoni gli fecero udire le loro voci. E quando il libro fu aperto, è stato detto a Giovanni, vai a prendere il libro e mangialo. E quando Giovanni ha mangiato il libro, Giovanni ha detto, era dolce nella mia bocca, ma ce l'avevo amaro nelle mie viscere. Questa rivelazione è bella, ma ricordati che se tu predichi queste cose qua, nessuno ti amerà più, tutti ti lasceranno, diventerà amaro per te, perderai i tuoi amici, i tuoi fratelli, le tue sorelle, diventerai solo, perché sarà amaro per te. È stato amaro per Micaia e sarà ancora amaro per te. Dunque, ricordatevi che se, Branham dice che se Gesù non si rivela ai suoi fratelli,
tutti noi adoreremo Nimrod, cioè finiremo a Babilonia, forzato. Ma oggi non è forzato, tu puoi fare la tua scelta, se tu hai la rivelazione. È per questo che io non credo in tutti questi convegni dei fratelli che si radunano. Mi diceva un fratello che quando si radunano ognuno fa in modo da non offendere l'altro. Me lo racconta uno che va con loro. Facciamo in modo da non offendere l'altro con le nostre cose. Ognuno si tiene la sua. Pietro e Paolo non hanno fatto in modo, colpiscono. E noi siamo qui per colpire, per distruggere. Perché? Per mangiare, perché gli uccelli sono stati chiamati alla festa, hanno detto venite a mangiare la carne dei re, e tutta questa scrittura, quando hanno detto che la carne dei re, tutto, venite a mangiare, e la bestia è stata uccisa, venite, vi leggerò la citazione, dove il fratello Branham ha detto che anche questo è già adempiuto. Che il Signore Gesù Cristo vi benedica. Amen. E inchiniamo i nostri capi. Assomiglialo ed ascoltalo tutti i giorni. Io vorrei se la sua vita vivessi anch'io. Oh, quale gioia io proverei. Sì, Padre, grazie per la tua parola. Lasciamo il resto del tempo nelle tue mani. Lascia che la tua grazia e la tua benignità possano guidarci ogni giorno della nostra vita. Nel nome di Gesù Cristo. Amen.